Allora va bene, se vogliamo attaccare vuol dire che prima li bombardiamo, così con l'artiglieria li radiamo al suolo, le loro trincee, il loro filo spinato, le loro mitragliatrici. Bombardiamo anche per un giorno intero. All'inizio della Prima Guerra Mondiale sembra una cosa da pazzi, invece lo fanno. Per 24 ore si bombarda, con tutto quello che costano i proiettili, che hanno un costo infernale. Non importa, per 24 ore si bombarda. E poi si va all'attacco, vedrete, l'artiglieria avrà spianato tutto. Si va all'attacco e gli altri vengono fuori dalle trincee e dalle rovine, tirano fuori le mitragliatrici e ti spianano di nuovo come prima. Come è successo? Succede che la gente in trincea è molto ben difesa contro il bombardamento e quando il bombardamento si accentua la gente fa le trincee più profonde e comincia a fare i ripari di cemento, i bunker e a lasciare in trincea solo qualcuno, le vedette, gli altri ben al riparo dietro.